Ragazzuoli, ben ritornati Guardate che roba Guardate che roba ragazzi Non molla eh, sono tre giorni Guardate che figata Guardate come tira Guardate che roba Guardate che roba Un spettacolo Ragazzi è uno spettacolo quella porra È uno spettacolo Ma è bello anche quando è sirocco Che punto a vento sirocco forte Però quella porra ragazzi Non si va avanti in bici Andare a piedi Guardate che figata Dice Berlusca no? Anche dall'altra parte È freddo ragazzi È freddo Oba si sapeva che doveva venire a correre una volta freddo Andiamo più avanti Vedere Nella punta Guardate ragazzi Se qui è così Non immagino a Trieste Alta Guardate che alta Qui c'è il solito demente No? Che è un'altra Questa è un'altra Questa è un'altra rima Guardate qua Guardate quanti surfisti Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Guardate gli altri Guardate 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 Come si vede bene Trieste oggi, Trieste e la Slovenia, andiamo avanti, altra colazione ragazzi, guardate che roba, guardate anche questi tre alberelli che sono perennemente dell'acqua salata, che forza devono avere per resistere, infatti stanno fiorendo, ci sono i primi germogli, questi trasformano l'acqua salata ed espelgono il sale, guardate il mare cosa ributta la rima, la natura ragazzi, la natura, poi c'è sempre il deficiente di turno, no, la solita boa, la solita roba, all'italiana, guardate che bella. Senti surfisti, l'ultimo sketch, guarda lì in fondo. Faccio fatica ad andare avanti a piedi. Eccoci ragazzi all'estremo est. Qui c'è il solito deficiente. C'era un'altra porta. Il bosco, il bosco, le nuove generazioni di pini. Guarda che figata. Ragazzi troppo bello, va a vedere questi camminati. Adesso torniamo dietro, piano piano. Filescio dal mare. Altro che Canarie ragazzi. Altro che Canarie. Andate a buttarvi a soldi là. In Italia qui, nell'Adriatico. Ragazzuoli, ciao a tutti. Come dico, belli e brutti. Un bacione da Micheloni. E iscrivetevi al canale. Che un iscritto al giorno toglie il medico di torno. Buona giornata a tutti. Buona giornata a tutti.